Quel soffio di vento. È lì che ti trovai in fondo al mio cuore, in quel punto preciso dove si danno la mano due compagni di viaggio, dove tutto viaggia con la naturalezza del respiro, un'intera esistenza passata a respirare, a prendere e a restituire, a inebriarsi di momenti, attimi che scaldano le notti buie, sentendo di fare la cosa giusta, e lasciarsi trasportare da quel soffio di vento, come una ninfea candida sulle acque muove lenta ogni sua speranza, e crescere come un virgulto la cui luce è il tuo sorriso, la cui pace sono i tuoi pensieri. Per un'intera esistenza mi domandai perché fosse importante, ma poi ascoltando nel vento le risposte sì che capii. Esse mi guidarono senza sosta verso il tuo sorriso, inesorabilmente persa nel sospiro del vento, nel suono di una voce. Timida, sussurrava avanti e oltre.